La prossima canzone parla dei momenti immediatamente successivi alla rivoluzione culturale cinese quando moltissime persone scesero in piazza per dire di no all'omosessualità. E se le clogio è proprio male inculabile, inculabile E se non ti culi vuoi limanele inculato, inculato Ma se uno all'animo sculo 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 e dice io non mi culo Fa peccato e limane inculato